La fine è ben tutto Mi hanno trovato tutto Ci manca solo sto motore Le chiavi ve le avevo date? No Ma non mi sono ancora preparato Oh non così tanto Ah la mia vita non stai piacendo Con calma eh Matte Eh lo so e non entro Metti giù Piano Piano Piano